Grazie Presidente, io vorrei dare una risposta al collega Sabattini sul fatto che si è preoccupato perché non hanno trovato le nanoparticelle. Voglio precisare che le nanoparticelle si producono così da uranio impoverito ad alte combustioni, quindi ad alte temperature, per cui ovviamente si trovano nel momento in cui si fa l'indagine nel corso subito dopo le esplosioni. Primo discorso, poi c'è altro da cercare, ci sono i propellenti solidi, c'è il fosforo bianco, c'è l'inquinamento elettromagnetico, però pare che sia tutta campagna pubblicitaria. La mia preoccupazione è che questa classe politica sarda continua ad essere succube, forse complice dello Stato italiano, o forse è l'uno e l'altro. È veramente incredibile, però i due discorsi che mi hanno preceduto mi hanno stimolato la lettura di una sintesi del giudizio sui sardi di un agente della CIA negli anni della guerra fredda, che dice: l'Italia è una mega portaerei che si affaccia sul Mediterraneo, si sporge ad est e sbircia sul Medio Oriente. All'interno di questa mega portaerei c'è la Sardegna, fa parte della portaerei ma non ha quel fastidioso problema della gente e delle città, una sorta di ponte libero, ettari ed ettari non cari, quasi spopolati o comunque abitati da gente, i sardi, tenaci e coriacei, ma come risaputo incapaci di costituire movimenti collettivi o iniziative comuni. L'isola è povera e per questo facilmente comprabile, con qualche centinaio di posti di lavoro nelle basi militari, da offrire come mangime a qualche confacente politico nazionale e regionale. La dice tutta, siamo in perfetta armonia, visto il tenore degli interventi. Ben sappiamo che non è compito della Regione sarda pagare i danni prodotti dallo Stato italiano in casa nostra. Noi chiediamo che la politica sarda si costituisca parte civile contro lo Stato italiano per i suoi interessi finanziari, dentro i poligoni e fuori dai poligoni. La Regione Sardegna, i consigli provinciali e i comuni devono essere parte attiva nella difesa dei diritti dei sardi a una vita migliore, a una buona salute e al benessere economico. La magistratura sta conducendo con la procura di Lanusei un'inchiesta su Quirra, arrivando persino a imporre l'allontanamento dei pastori e degli allevatori, cioè nel senso che se uno ha il ladro in casa è il padrone di casa che deve andare via, ma il ladro deve restare. Tutto ciò nel silenzio di questo Consiglio regionale che, votando l'ordine del giorno, se non sbaglio, del 10 marzo per la chiusura immediata del poligono, si è espresso con 22 voti a favore e 22 voti contro. Poi qualcuno ha abbandonato l'Aula e, se non sbaglio, proprio il collega Sabattini, se non sbaglio, ha abbandonato. Potrei sbagliarmi, però qualcuno è uscito. Ciò significa che la politica sarda rinuncia a fare la sua parte. Non ha senso stanziare fondi per zittire i sardi e promuovendo ennesime indagini sanitarie inutili, sostituendoci allo Stato. A proposito dei fondi stanziati, vorrei ricordare che grazie al parlamentare Bulgarelli, che caso strano non è sardo, con la finanziaria del 2007 nell'ambito del bilancio dello Stato stanziarono 25 milioni di euro per 3 anni per interventi di bonifica ambientale e sanitaria di tutte quelle aree, sia dismesse che attive, ove insistono i poligoni di tiro. In considerazione dell'alta concentrazione delle aree adibito a tale uso, l'emendamento interessava in primo luogo la Sardegna. In quell'occasione per la prima volta si sancì un principio importante, cioè che i soldi destinati al comparto della difesa possono essere destinati al recupero del territorio, nella prospettiva del suo pieno godimento da parte della popolazione. Poco si conosce sulla fine di questi fondi stanziati dallo Stato, e questo è avvenuto dopo le battaglie dei pescatori di Teulada. Pare che una parte siano stati dirottati per la bonifica dell'arsenale di La Spezia, poi non è dato certo, ma una certa quota forse è andata un po' a soccorrere il problema legato all'ICI. Dico pare perché la Regione sarda non si è preoccupata di rivendicare questi fondi, come non si è preoccupata di conoscerne il destino. Dov'erano i nostri politici in quel periodo? Inoltre, col decreto del Ministero della Difesa del 28 aprile del 2008 sull'istituzione del Comitato Territoriale di Indirizzo, quindi per l'espletamento sempre del monitoraggio ambientale e sanitario,
sulle aree adiacenti a Quirra, lo Stato stanziava 2,5 milioni di euro per un accertamento sanitario. Un accertamento sanitario che è svanito nel nulla e che oggi la Regione Sardegna ripropone a proprie spese. Sempre colpa nostra, dobbiamo noi sostituirci allo Stato. Di certo non bastano l'avvertenza delle entrate ancora aperta, fondi FAS di cui tanto parliamo, non ci bastano questi debiti dello Stato nei nostri confronti, che anzi gli facciamo anche qualche regalia. Di certo sappiamo che il piano di caratterizzazione sarebbe stato fatto dalla Difesa, nominandosi controllore e controllato nello stesso tempo, nella totale mancanza di trasparenza e di credibilità e con la misteriosa uscita di scena dal Ministero all'Ambiente, perché questo inizialmente c'era, poi è sparito. Oggi gli stanziamenti della Regione Sardegna paradossalmente servono per zittire i nostri poveri pastori e per le nuove indagini che non servono. Questo è il test dell'ennesimo rifiuto della Regione Sardegna alla propria autonomia e alla sua sovranità, di cui tanto si parla a sproposito qua dentro, e dovremmo smetterla di usare il termine di sovranità per far bella figura. Cerchiamo di dare senso alle parole. La Regione Sardegna deve motivare in Aula il perché proponga nuove indagini senza che abbia minimamente considerato quella conclusa. Bene farebbe, prima di stanziare altri fondi, che relazionasse in Aula su quell'indagine appena fatta. Vorrei chiedere io, fra l'altro, questo lo chiedo all'assessore Liori, sia a conoscenza del tipo di indagine scientifica che è ancora in corso sugli animali, che riguarda praticamente il prelievo midollare che viene o che dovrebbe essere praticato nel corso della macellazione. Questo è un test scientifico che ci consentirebbe di rilevare il cosiddetto danno potenziale. Assessore, lei è anche un medico. Il suo parere per l'elevata incidenza dei tumori a Villa Puzzu, 8 volte superiori a Muravera, e parliamo di 2 centri vicini assai simili come concentrazione demografica, si distanziano di pochi chilometri. Ancora oggi, quando si parla di poligoni militari, la risposta è sempre la stessa: ci vuole un'ennesima indagine, un'indagine epidemiologica, un'indagine scientifica, che andrebbe a sommarsi a tutte le precedenti e numerose indagini che non sono servite a nulla. Per cui qui c'è la volontà di non voler cambiare le cose. Questa è anche la difesa d'ufficio fatta allo Stato italiano negli interventi precedenti. Oggi, così come la magistratura agisce secondo le sue competenze e le sue funzioni, si chiede alla politica di fare la sua parte. È dovere della Regione, delle province e dei comuni interessati costituirsi parte civile contro lo Stato e quindi imporre la sospensione delle esercitazioni militari, e questo, collega Sabatini, in virtù della norma di precauzione che è prevista dal diritto internazionale proprio sul tema dell'ambiente, che afferma che ove vi siano minacce di danno serio e irreversibile, l'assenza di certezze scientifiche non deve essere usata come ragione per impedire che si adottino misure di prevenzione della degradazione ambientale. La Regione Sardegna deve verificare il piano di caratterizzazione fatto dalla Difesa col coinvolgimento dell'ARPAS, perché tutti tacciono. C'è da chiedersi che cosa ne è stato dell'indagine epidemiologica conclusa su Quirra e dintorni. Questo io lo ribadisco perché vorrei che si relazionasse in Aula. Comunque, sull'indagine dell'ASL ancora in corso sugli animali, ho visto che sono stati fortemente criminalizzati quei poveri veterinari che da bravi sardi e da bravi studiosi hanno rilevato ciò che hanno rilevato per caso, perché hanno rilevato i danni alle persone fra gli allevatori degli animali su cui esercitavano i loro studi, e sono stati criminalizzati, anzi devono sparire dalla scena. Quindi la proposta che si fa è che la Regione sarda con le province e i comuni aprano un'avvertenza con lo Stato in quanto responsabili dei danni. Devono imporre la sospensione delle esercitazioni militari in base al principio di precauzione, devono quantificare i danni e risarcire i pastori e le collettività per le ripercussioni sulla salute, sull'economia locale e sulle stesse immagini del luogo.
Il monitoraggio serio e trasparente con la partecipazione di esperti riconosciuti dalla società civile, e questo deve essere fatto a poligono chiuso, se permettete. Avviare i lavori di bonifica e di rinaturalizzazione del territorio, mare compreso, con il coinvolgimento delle imprese sarde, se noi davvero vogliamo che si trovano del... Grazie onorevole Zuncheddu.